Buonasera, benvenuti a Rama. Siamo qui per sponsorizzare il Sunset Festival World Tour che si terrà il 22 luglio alla Ianico con ospiti internazionali. Può scannerizzare il codice QR per avere tutte le info. Grazie. Stasera invece? Stasera invece l'aspetta Gabriele Esposito. Grazie. Buona serata. Grazie. Sul palco del Corona Sunset Session, Gabriele Esposito presenterà anche Aretanu Pensier, il suo nuovo singolo. Ma prima della performance è venuto a scambiare due chiacchiere con me. Sono Corrado Parlati e vi do il benvenuto in questo nuovo video. Allora, partiamo proprio dal tuo ultimo singolo, Aretanu Pensier, una canzone che possiamo descriverla in un mood un po' contrapposto all'unica. Qual è stata la storia alla base di questa canzone? La storia è molto particolare che rispetto agli altri brani che comporranno insomma il volume, l'EP a cui sto lavorando, c'è una storia particolare perché è stata la prima volta in vita mia dove praticamente l'idea e il brano stesso non è partito all'inizio da me ma da una mia carissima amica nonché cantautrice che mi ha osservato e soprattutto ha empatizzato sotto con la mia penna, come se avesse un po' preso la mia mano metaforicamente ed è uscito sto brano. Infatti lei dice, io scherza sempre perché come tanti cantautori non ci piacciono le cose che lei fa, allora dice sto brano mi piace quindi non è mio, è tuo. E quindi niente, poi è stato scritto questo brano, è un punto di vista un po' su una situazione che ho vissuto e che lei ha guardato e attraverso i suoi occhi, i miei occhi, è una situazione di distanza. Infatti tra le frasi diciamo clou si capisce insomma che è una cosa un po' tormentata e di distanza, come per dire Gabriele ma tu come fai come questa persona che insomma è sempre distante o fisicamente e le cose possono perdere di significato un po'. E quello è un po' un mood un po' più nostalgico dell'unica sicuramente. E qual è la visione dell'amore oggi di Gabriele Esposito? Lo sai, non lo so. Cioè, sono in un momento adesso, magari fra 10 giorni ti dico un'altra cosa, però adesso sto inquadrando bene nel capire se delle cose fanno parte di un amore mio verso le cose, l'universo, o se sia quella situazione o persona a scaturire determinati sentimenti. Non lo so. La scorsa settimana sei salito sul palco con James Senese, con i Foia e con i 99 Mosse, altre 3 generazioni di musica napoletana. Che esperienza è stata per te salire sul palco con questi 3 gruppi e se c'è qualcosa che ti porti dentro di questa esperienza? Allora, la cosa che mi porto dentro è il fatto che io l'ho molto vissuta, l'ho elevata dentro di me questa situazione. Al che però quando, a parte che l'ho sentito abbastanza breve, è stato breve ma intenso, che tutto veloce, proprio l'emozione, ma quando è finito la cosa che mi ha lasciato principalmente è stata una cosa come dire, forse sotto dei lati, dopo quest'anno e mezzo che ho suonato tantissimo, ero più pronto di quello che pensassi a essere lì a abbracciare, a fare semplicemente ciò che mi sento, e quindi adesso ti direi che quella cosa mi ha dato più energia e meno ansia sotto quel lato, come per dire ok, è stato un incontro con una realtà napoletana in cui anche io dopo ho visto ok, magari posso ricevere qualcosa anche io, è il momento di un attimo rendermi conto anche che ho delle possibilità di dire delle cose, insomma, senza chiudermi troppo e essere ansioso come sempre.
questa chiacchierata sei stato anche sul palco di Napoli Indie, confrontandoti quindi con una quantità di artisti enorme. Napoli sta vivendo un periodo enorme Florido, di rinascita, non solo con lo scudetto ma in tutto quello che riguarda la città. Qual è il tuo rapporto con Napoli? Il mio rapporto con Napoli è un rapporto tormentato, come tutti i grandi amori, che nell'ultimo anno e mezzo è stato fondamentale per tante cose. E quando parlo di Napoli, adesso in questo momento magari pongo l'accento un po' sulle persone in quanto amore che sto ricevendo, e non solo amore, anche, come ti devo dire, una situazione dove l'altro, che sia la persona che incontri al live, che sia non so, un musicista, un cantautore, adesso sto prendendo tutto ciò che è la crescita che ti offre questa città, e ne è veramente tanta, perché è una città che, con tutti i difetti, però le persone di questa città sono ognuna veramente un racconto a sé stante, e quindi è tanta roba che Napoli mi sta rendendo, insomma, l'artista che voglio diventare, voglio essere, quello è. Gabriele, ti ringrazio, non ci resta che goderti la tua performance in questa bellissima location a Rama Beach per il Corona Sunset Session. Dai, E ci salutiamo così. vai, Cin alla musica. La musica. Sono uscito stasera ma non ho letto l'oroscopo. Non è Rio de Janeiro, ma c'è un clima fantastico. E ti giuro stasera che ti cerco nel traffico. Sotto gli ogni riparo, fino al mare del Baltico. Perché non mi ricordi nessuna magliona. Una casa che suona, una casa che brucia tutta la notte. Ma io mi ricordo una scritta sul muro, un rullo, un tamburo, una danza kuduro tutta la notte. E tu sei venuta a cercarmi, come un lago mi guardi, ti specchi, non mi capirai mai. Si muovono i gatti tra secchioni e vetri rotti, e la gente prende i mezzi tra i quartieri e fra i ritardi. Provi a prendermi la mano, ma non sono lì vicino. Puoi specchiarti nel mio lago, mentre senti il mio respiro. Ma tu non mi ricordi nessuna magliona, una casa che suona, una casa che brucia tutta la notte. Ma io mi ricordo una scritta sul muro, un rullo, un tamburo, una danza kuduro tutta la notte. Hai qualcosa di brutto alle spalle lasciati in un film. Certamente è così. Oh, oh, hai qualcosa di brutto alle spalle lasciati in un film. No, no, certamente è così. Perché non mi ricordi tutta la notte. Ma io mi ricordo una scritta sul muro, un rullo, un tamburo, una danza kuduro tutta la notte. Dopo aver scambiato due chiacchiere con Gabriele e aver assistito alla sua performance dal vivo, non mi resta che darvi appuntamento per il 22 luglio all'Aiatico per il Corona Sunset Festival World Tour. Da Rama Beach è tutto, vi aspetto al prossimo video.